Codice giallo anche per domani a Venezia. Lo stato di allerta è iniziato in laguna ieri con la prima alta marea della stagione prevista per stamane, più 105 centimetri, dunque continua anche martedì. E anzi l'allarme si fa più marcato per Chioggia, dove a causa del forte vento di Bora si prevedono 110 centimetri. L'allerta per il rischio idraulico invece in terraferma si è conclusa alle 14 di oggi, anche se la Protezione Civile ha diramato particolari prescrizioni per le prossime ore ai volontari per la parte meridionale della provincia di Venezia, ossia per le aree del bacino del Basso Adige nel Chioggiotto. Sorvegliata speciale anche la rete idrografica collegata all'asta del Basso Brenta. L'effetto del ciclone Penelope, come è stato battezzato, che ha portato precipitazioni abbondanti e persistenti, dovrebbe influire anche domani sui fiumi, che potrebbero aumentare la loro portata per effetto dell'acqua che sta defluendo dalle prealpi. Continuerà a piovere anche se in forma più attenuata fino a domani e poi arriverà l'aria più fresca e da giovedì, giorno in cui è prevista la caduta della neve in montagna, le temperature scenderanno ancora.